moccade moccade ero meglio di lì guardalo guardalo attraTA attraTA Allora! Saluto! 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 Eccolo! Saluto! Ma sei te che non sei capace! Saluto a freddole? Ma sei te che non sei capace non io! Saluto a freddole? Saluto a freddole? Saluto a freddole? ma dove vai? ma cosa stai facendo? vai che mi scappa da ridere vai guardalo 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 vai che tu non mi scappa stai facendo? ma sei facendo e sei facendo attraverlo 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.